Prende la tua simpa e dopo la porta via, capito questa roba, poi ti chiudo nella foglia, Shane, che non è, sei una cazzo di vergogna! Perché io ci spero, capisci rap con DJ Cali ma non sono Calimero, capisci questa merda sono vero, sono Shane il mio talento come la mia tipa da negro, capito? Sono bipolare, perché in fondo ti voglio amare. Aspetta cos'era, cazzo ti voglio ammazzare! In ognuno dei due casi tu muori uguale! Ti voglio amare, sono scelto, io dico, in fondo anale! Capisci questa merda non c'ho spocchi, tu sei benè, non c'hai quattro occhi! Ah, capito, vengo con i omi, tu rompi i coglioni, capito, con gli albanesi rompiamo i suoni, capito, forti con sta metrica, insieme ai gommoni sono riuscito a conquistare l'America! L'America capisci io! In questa merda frate dico bella zio, coi gommoni ti sei sgonfiato, a molti porte non stai sopra questo palco, capito questa roba sai che c'è, il fatto che vedi le cuore non hai vergogna, dovresti chiamarti shameless, capito sai perché, che con il rap stasera perdi, ma va bene, roba mia, capisci questa merda medite, io c'ho come la tua pipa, c'ho le perdite. Capisci con le mutande, non sono le perdite ma l'ho scassato e l'ho messo al sangue. Poi ti dico nome e cognome, mi stressa, si chiama Alessia Mittone. Capito senso di più, eppure mia amica sopra Facebook, in mezzo alla gente. Capisci questa merda frate sembra deficiente. Lui non ha detto niente, la mia tipa è Mittone, la chiamano Mita, questo è il filo mangia mittente. Capito questa roba così briccia. Sono albanese, contro di me si capriccia, per questo già ci sta, ho visto Shane Mabra. Sì, ma sempre con la salsiccia, tipo Pepe Traida, capisci questa merda, sai che faccio del rap da strada, capisci mentifada, gli dice che albanese ma pacco perché dice che viene da Alba, capito questa roba poi ti svengo, capito sono figo, c'ho pure l'orologio d'argento, hai capito poi mi caccio ed è per sempre, mi sono fatto un tatuaggio, se no non ero un rapper, io capisci ciò che dico. Non sono il tuo amico, forse sono un tuo amico, capisci sono il migliore, non sono il tuo miglior amico. E questo orologio l'ho rubato al tuo amico, del tuo amico, continua questa roba, ma sai che so tenere il micro, continua questa roba, poi vedi va sul sicuro, ti porto cazzi di gomma dentro il marsupio, di rime ne stai senza, capisci scambio di personalità, prima la dipendenza, non c'è l'assenza, tu sei come me, ma contro di me non c'è esperienza, capito già le cose, scegli poi per te. Sono albanese ricco, mi compro un Mac, non so che dirti questo flow, sono fuori per i bank, per questo mi fai Steve Blowjobs, tipo il chiude, in questa merda rappa bene sai che non ti illude, capisci le tipe sono tutte minute, tu sei Steve Jobs perché le rime le scrivi al computer. Argomento l'hanno dovuto tutti e due raga, stati fantastici. è meglio scena però. Fatto ridere Shane come prima che ha fatto. Vabbè comunque mi sono scherzato raga, casino per questa sfida tra Benè e Shane. Sto scherzando raga, comunque allora raga questo turno lo passa Shane, casino il mio 3, 1, 2, 3. Invece vuole che lo passa Benè, 1, 2, 3. Tipico per Shane, c'è mente di più per Shane, andiamo da Nasty, hai capito oggi è Benè che è Shane? Allora certo, Tu sei Nasty, giusto? Io sono Big Dale, tu sei Shane e lui è Benè, a posto così. E voi siete gli MC che hanno partecipato, giusto? Ok, passa lui. Allora, secondo me... ha vinto lui. Allora, secondo me, a parte le stronzate, Shane ha tenuto di più l'argomento, un pochettino di più, e le rime le ho apprezzate di più, sono state più ingegnose quelle di Shane. Secondo me passa Shane. 2-0 per Shane, sentiamo Lucio che ci dice. Si è insultato per bene. Oh. Anche, ok ci siamo, ok.
Microfono ha fatto una finta, un piccolo scherzetto. Passa Shane in questo turno, raga, il sorteggio è stato bastardo. Perché tutti e due arrivano da Bra. Ha fatto un casino per Shane e per lei nel posto, raga. Passiamo alla prossima.